Benvenuti in questo mio video, oggi giocherò con Andrea che tiene come brawrell, io ho quello con fucile a pompa evoluto Vabbè di quello che stai usando adesso Lui sta usando adesso il kit a ricca, è un soprannone che io ho dato e ora mettiamo pronto ed iniziamo Questa che arena è, non abbiamo nessuno iscritto, è vero Attenzione che la ce n'è uno tosto, tosto Attento, ne ho ucciso uno Gigi, oh vieni da me, vieni da me Sì, sì Ok, ok Andiamo in questa casa che sto sottendo tu di vita Oh scopriamo questo, bullo, bullo, bullo Andiamo dal bullo Raga c'è il pistolero, c'è quello dico la doppia pistola del fucile a pompa A paesi miei si chiama corto, a cazzo Ma c'è il muro, non sparare Ma il pompa è incorporato C'è, ma, c'è sto tizio C'è sto tizio, non ci fa passare L'ho ucciso, l'ho ucciso Io ho anche la cura Andiamo qua sotto, andiamo qua sotto C'è Nikita, c'è Nikita raga C'è Nikita, c'è Nikita No, il robottone Fammi generare Ah, non ce la faccio, sono morto, ci va Va bene Accidenti Ma facciamo un'altra partita Va bene Basta raga Ciao Ciao Iscrivetevi anche al canale Salve A presto Corico Who tak уп provocative A prestazioni O A prest что Prepar esca